Stefano Benni, ospite del secondo appuntamento di Fermo sui libri. Questa sera durante il suo intervento si è concentrato sul ruolo della scrittura, sulla parola. Non dobbiamo sprecare le parole. Ce lo vuole spiegare meglio? Ecco sì, infatti le interviste ad esempio spesso sono piene di parole sprecate. Cerchiamo il più possibile tutte le volte, prima di parlare o di scrivere, contiamo fino a 30. Questa sera il pubblico è stato particolarmente partecipe ed interrogante. Che cosa ne pensa? Come è andata la serata e anche di questo tipo di rassegne, insomma? Io penso che quando hai la fortuna di avere una rassegna, diciamo, non troppo grande, quindi dove la gente non va soltanto per vedere lo show, è bello che si crea questo clima un po' di amicizia, anche un po' fessacchiotti, insomma, in cui la gente è anche libera veramente di fare le domande che vuole. Credo che stasera la gente si è divertita, che non è detto che poi tutte le volte si devono dire solo grandi verità, bastano delle piccole preziose verità. Sta lavorando a qualcosa? Sto scrivendo un libro per i ragazzi, cioè, sperando che sia letto anche da ragazzi di 10-12 anni, ma anche poi da dai ragazzi di 90. Ecco. Dopo il successo della prima edizione torna Fermo sui libri e l'assessore Francesco Trasatti, l'assessore alla cultura del comune di Fermo, sceglie di sostenere ancora una volta questa rassegna. Mi sembra, a giudicare dalla partecipazione, un esperimento assolutamente riuscito. È anche fuorviante parlare di esperimento, si tratta oramai di consolidare un'esperienza che deve esserci nella città. Si parla della Spezioli come della settima biblioteca d'Italia per patrimonio storico, abbiamo questo meraviglioso patrimonio appunto che è rappresentato dalla biblioteca civica. Secondo me era necessario, fondamentale che si avesse una stagione editoriale come quella teatrale, come quella lirica, come quella musicale. La città di Fermo deve avere una stagione editoriale, quindi sulla base di questo ragionamento è nata la collaborazione con Oriana Salvucci, sulla base di questo ragionamento è nato il calendario strepitoso di quest'anno e a giudicare dalla presenza e anche dalla partecipazione emotiva degli autori di Gad Lerner quantomeno e di Stefano Benni, che sono stati i primi due animatori del calendario, a giudicare dai risultati, insomma, mi sembra che l'esperimento sia perfettamente riuscito. Siamo con Oriana Salvucci, direttrice artistica della rassegna Fermo sui libri. Secondo appuntamento questa sera con Stefano Benni. Com'è andata la serata e come mai la scelta di Stefano Benni come ospite? Stefano Benni ha illuminato la mia giovinezza e ha accompagnato la mia iniziazione alla vita. Mi sono persa nelle sue visioni e mi ha trasportato in quell'altrove che spesso è la letteratura. L'incontro con un maestro spiazzante, diciamo, fin dal suo esordio. Mi ero preparata una sua lezione e ho dovuto invece tenere botta con un'intervista. Luminoso più che illuminante, luminoso, acuto, caustico, sarcastico. Decide lui la strada da seguire ed è impossibile in qualche modo condurlo nella strada che magari abbiamo tracciato, grazie ad un maestro. Ci vuole ricordare il prossimo appuntamento, il prossimo ospite della rassegna? I prossimi ospiti sono Massimo Zamboni e Vasco Brondi. Hanno fatto insieme un bellissimo libro che è la storia di un viaggio, Anime galleggianti, quindi vi aspettiamo il 20 di maggio alle ore 21:15 sempre all'Auditorium San Martino Fermo.